A Lista e Felline sono conosciute anche per lo splendido lungo litorale roccioso che accoglie le due bellissime marine di Capilungo e Posto Rosso. Posto Rosso rappresenta una perla del litorale ionico salentino ed è chiamata così probabilmente per la tipica colorazione rossastra di alcuni punti della scogliera. Qui vi è il punto di aggregazione sociale della Marina di Alliste, conosciuto con il nome di Piazzetta Pilella, un ampio spazio pavimentato a forma di mezzaluna, situato a ridosso della bassa scogliera. Da Piazzetta Pilella parte un lungo e suggestivo camminamento lungo circa 2 km che collega a Posto Rosso a Capilungo, l'altra marina di Alliste. Capilungo è una località costiera a ridosso del mare, divenuta oggi una meta turistica di alto livello per la tranquillità del luogo e per la limpidezza del suo mare cristallino. La costa è morfologicamente molto frastagliata e bassa e consente un facile accesso al mare. Qui è possibile cimentarsi nello snorkeling grazie alla bellezza dei fondali rocciosi e alla particolare limpidezza delle acque. Capilungo si caratterizza anche per la ricchezza della florida macchia mediterranea, che qui vi cresce spontaneamente. Tutto questo permette ai visitatori della Marina di Alliste di godere di uno splendido panorama, assaporando il profumo della salsedine mentre si è immersi tra la vegetazione della scogliera e il blu del mare cristallino.